senta ancora oggi il profumo di quelle rose che piantammo con gioia nel nostro giardino. Furono le nostre prime creature in un desolato giardino che aveva bisogno di essere adornato. E quando al primo tepore del sole primaverile vedemmo spuntare i primi boccioli, ne rimanemmo meravigliati per i loro profumi e colori. Vedrai, mi dicesti, sono rose senza spine. Ti riempirò il giardino di tante rose fino a farne una coperta con i loro petali per ripararti da ogni ferita, da ogni dispiacere. Rassicuranti parole che piacciono al cuore. Ci volli credere, non poteva essere altrimenti, perché stavo vivendo con te uno splendido amore. Le stagioni si susseguivano, le primavere annunciate dall'arrivo di rondini che nidificavano i nostri alberi di mandorli in fiore con il loro lieve profumo, seguite da tese estati, con il caldo sole che leniva il freddo dell'inverno. Ammiravamo con gioia le sue notti con il concerto di grilli, il cielo puntellato di stelle, la luna che sbirciava su Gnona fra le fronde degli alberi, ci prometteva dolci notti d'amore. Ma poi venne l'inverno e con il suo gelo ti portò via da me. Quella coperta di rose promessa non bastò mai a coprirmi da un freddo che non mi abbandona. Invece sento ancora oggi il profumo di quelle rose per ricordarmi soltanto che le tue parole, dette con amore e gentilezza, furono solo bianche bugie per proteggermi dai dolori della vita.